ciao papi! ciao! va bene brava fai lo scivolo? si dai, ti riprendo con lo scivolo è un malo filo però oh vado a scivolo ah adesso vado a scivolo va bene questo? quello che vuoi tu che vuoi andare a un'altra? aspettate vai andare a 중 ok lascia non Grazie a tutti. Brava! Bravissima! Brava! brava va bene brava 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 Ma è super fundo